La spara lunga Leaf Woo! Wooo Leaf! No! Bella raga, nuovo video di Rocket League, modalità nuova di cui mi ha parlato Tato perché altrimenti non so che... Come funziona? Eh, siamo 3 contro 3 Ok E al posto della palla c'è una cosa d'occhio Ma è bellissimo Ma si scivola sul ghiaccio? Sì, un pochettino Ma è bellissimo Sì, è fantastico E quindi i salti non valgono niente? Valgono, valgono E come fai a saltare con la... Chi è esploso? Come fai a saltare con questa? Non lo so Ah, perché quella... Ma guarda... Oh, ma è figata Va in giro Ma è bellissimo Eeeh... Ma è bellissimo, raga! Non l'avevo mai provato Che gol ball, che gol ball Oh, cazzo È finita in alto È finita un sacco in alto Ma che spettacolo Guarda come... Guarda come vola Guarda come... Uh! No! Oh, grandissimo, salvataggio! Ho sparato! Grandissimo! Aspetta che questa... Ho preso Uh, ecco Marcus Crone Ok, su sghiaccio Ma, raga... A parte che sembra un gettore Guardala, guardala che vola Un gettore Uh! Vai Tato! Oh! Oh, no! Vado io! Vim! Sì! Ok Siamo forti anche al loghe Come funziona? Fucking Ma come... Che gioco di merda Arnulfo Ma raga, c'è Arnaldo Barbaroffa tedesco Arnaudf Arnalfoff Dai, raga! Ma fa ridere! Fa duramente ridere Oh! Ammazza come va Oh! Si, si, vola un cifro No, cazzo, non ha preso Vola un cifro, sta cosa Si, ma poi fa tutta una cosa strana Guarda come l'ho fermata Oh, merda Bella Vai, Marcus Viaggiatela Me la porto! E' intervenuto un tizio Abbiamo preso il gol? No L'ho allontanata Ok Dov'è? Eccola là Io stavo cercando di prendere Uh, vai! A sinistra! Vai, vai, vai Guarda che vola in alto Guarda, guarda, guarda No, l'ha presa lui volando Bellissimo Bella, bella, bella Bella parata questa Andiamo! Oh, cazzo Eh, qui non puoi stopparla Perché è un massone Grande! L'ho presa? Sì Ah, sì? Non me ne sono accorto Ed eccolo No, cazzo Fa troppo rite Sembrava bandate cretini No! E' altissima! E' altissima! E' altissima, purissima, levissima! Alla segnata Con re e platano Beh, perché sai che Si andava contro i platani Una volta con le macchine Si, si Si correva contro i platani Esatto E lui è corre e platano E quindi, ecco Lui è l'ultimo Che Lui è l'altro Esatto L'uomo dell'alligalli L'uomo dell'alligalli Vestito di viola Di platano Viola platano Attenzione Attenzione Leaf Leaf La sparalunga La sparalunga Leaf Oh! Oh, Leaf! No! Ma dai! Sorry Oh! Minchia, mi ha saltato Sono riuscito a saltarmi con un occhio Ma ho capito Mi dispiace Guardala, guardala No, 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 no No, no, no No, no, no Ho tirato più in alto che potevo E l'ho tirata al centro Uh, il tiro del coglione funziona Sì No, cazzo Leaf mi ha dato una botta Riportarci sua Guarda come si scivola bene Ah, perché? Perché Leaf? No! Perché? Che ha fatto Leaf? Mi ha tirato via Mentre io stavo parando Cioè, guarda Vedi, io sono andato contro la cosa Ho detto, bene E poi Leaf mi ha tirato un colpo Dai, dobbiamo vincere logo A parte Non so con quale fisica È entrata la pallina No, no, ha una fisica tutta sua È una fisica del cazzo Grande, trato Valcus Kron Vai Attenzione Attenzione Uh Uh, sforbiciazia Leaf, che fai? Leaf è parato Oh, oh Ah, dai, io sto tornando Tolno Minchia, ma guarda come vola Ma cosa cazzo È un disco volante, regà Ma è attaccato al soffitto Oh mio Dio Con quale fisica me lo stai dicendo No, l'ha presa, l'ha presa, l'ha presa Regà, ma questi sono veterazzi No, che cosa diavolo What? Bravo, Leaf Così ci piace Uh, uh, uh Wow, wow, wow Eccolo Marcus Kron Bella È dentro È dentro No No, dai, ho rosicato Ho rosicato a merdissima Platani Leaf No, Tato Ottimo Di nuovo È dentro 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 Dentro, dentro Attenzione È tipo autoscontro in realtà per segnare Sì, sì, sì Devi essere più prepotente Devi essere umano praticamente Vado io È nostra Vai A parte vado io Cosa sta succedendo, Tato Non lo so Che parata Uh, Tato Al centro ci sto Ci sto Tanto finisce Ci sto No, l'ha presa Maledetto Bastardo figlio di Sultana Leaf Di nuovo L'ha toccata Uh, no, mi hanno dato una botta Mi hanno dato una botta Stiamo a perdere, no Stiamo a pareggia No, tu pari, tu pari Tu pari Io torno un attimo in dive Eccolo No Ma Leaf me l'ha inculato Però siamo felici tutti quanti Sì Sì Guarda io come ci ho provato Guarda È arrivato prima lui Il bastardo Grande Stavartita è fantastica Peccato che c'è una modalità 3 conto 3 Arnauf Rosica Perché è un coglione Sì Perché è il parente malvagio Di Barbaroff Sì È un coglione È barba bianca È evil barba Oh, oddio Non vedo la palla Non è una palla Manfredi No Grandissimo Arnaldo Che ce l'ha spostata Allora non è così malvagio È con noi No, l'ho lisciata Però Scusi, scusate Credo di aver fatto una cappella Scusa Leaf Io ho dato una botta a Leaf Scusa Leaf di nuovo Perdoniamo Se il cazzo scende dalla macchina E me mena Vai Vai Leaf Vai Leaf Eccolo Vai Marcus L'ho saltato come un coglione Perché pensavo fosse una palla Oh merda Vai Vai dato Oh, oh, oh Voliamo Voliamo È stato bellissimo Guarda Io giro Avevo paura della Paura dell'hockey A parte se ti hai una cosa addosso Tipo la macchina dovrebbe esplodere Sì Secondo me è più tantissima quella roba Dai, dodici secondi Vai, da tagliare una botta Leaf, tagliare una botta No Non sta Ma dove cazzo Ma con quale Presa No, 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 no Ma fa lei che abbiamo Finitta Ma che sta a dirlo Ma sta a dirlo In Vicentuzza Il verso del tacchino Hormone Alla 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 Ma ma ha parlato del mister bim per far parlare vado ad un bel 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 giocatori ricchezza dice amore eccoci eccoci se cosa sta succedendo chi siamo da dove veniamo c'è vita sui dei piedi siamo perché sbaglio ste cose buona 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 o dall'altra parte vai vai zippin ma chi è zippi adesso è zippi 3 ah ma il lift sta contro no io voglio lift perché sono vecchio e mi serve un lift vai zippi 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 che cazzo è successo la fisica dove è finita in quel momento oh berda vai tanto sei tutti noi grandissimo bim bim se l'accompagna se l'accompagna no l'ha parata è alta è alta è alta nei cieli ma possiamo fare questo uh la sformiciata no merda grande oh zippi madonna zippi grandissimo cosa ha fatto tato interviene ah io scusa zippi non volevo zippi ci sei zippi ci sei non c'è siamo tutti qua sotto siamo in nove in un centimetro quadro merda ma tornerò indietro merda merda adesso si appiattisce schizza in porta no grandissimi ragazzi grandissimi oh non è possibile no no si l'if l'if ha salvato la situazione grande l'if sei tutti noi che l'ho scritto nel vocale cioè io l'ho detto nel vocale uh oh oh ci sto ci sto questo entra questo entra questo entra oh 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 giacobbe quanto sono fastidioso a prendere per culo le persone ha fatto tutto pullet ah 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 l'hai sentito arnaldo ha detto ai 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 pullet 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 ai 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 pullet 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 signora Longari oh lei mi casca sull'uccello oh bella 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 mette un'ansia sta cosa su dove andrà bella cosa farà vai zippy bella bella zippy però hai toppato proprio neanche se può di palla un dischetto clamoroso l'ho stoppato l'ho notato l'ha presa cazzo l'ha presa oh no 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 oddio siamo ci sono ci sono grande se ne va se ne va se ne va di nuovo io vado dall'altra parte fiducioso merda merda fiducioso un par de zufoli oh cristina d'avena qui è in mezzo bravo zippy vai di retro perché mi hanno lanciato va bene così vai marcus non c'ho il busto cristina d'avena c'è il problema che mi ha fatto esplodere vai zippy zippy vai no zippy se caga sotto e se ne va come me oh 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 che cazzo ha fatto zippy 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 adesso è lui che parla riesce a frega a derciveno noi c'abbiamo zippy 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 ma tu mi senti doppio quando parlo attivo l'audio no non ti sento quando parlo con l'audio forse credo che sia un problema mio vai zippy no zippy che cazzo hai coglionato non ti preoccupare c'era qui no te preoccupare vai e tanto ci sto io vai pim vai tanto subito grandi capacità logico descrittive ma che io me ne vado se la stoppa no l'ho tirato in porta porca puttana arnauf ha segnato arnaldo secondo me è spagnolo arnaldo 70 guarda che sfiga sbam dentro che sfiga va bene va bene ok su schiaschio però la lady qua che sta cercando di leggere nella gaming room e non ci riesce esatto va lì va lì cosa ho messo va lì cosa ho messo questo entra questo entra mousin va lì bella marcus vediamo vediamo passaggione passaggione segna bene segna si non mi ricordo i cori da stadio thank you bandit uh se n'è andato quello perchè se n'è andato leaf leaf loff ragazzi cosa sta succedendo si sta cercando di ingroppare c'era stato un problema di fisica come al solito vai Tato bellissimo Tato insisti no no merda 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 bella avatar andiamo andiamo ma non è avatar è tronk si perché hanno abbandonato hanno abbandonato ma si ancora lui tocca adesso ti sento con la prepotenza romana a noi stiamo a noi stiamo con trogg e avatar sta di là wow nice thank you guardalo guardalo beh tac che vai tu vado eeeh badabim uh mamma mia che fucilata mamma mia no no era alta un pochino dovevo fare il salto in alto merda merda ti preoccupa ci sono ci sto ci sto pure ne salta uno ci sto io ah no ci stai tu io vado al centro bellissimo non c'è il busto troppo alto va bene va bene va bene uh guarda guarda trogg che l'aveva stoppata frogger no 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 merda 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 leaf leva di dar cazzo un po' no leaf hai rotto il cazzo no leaf merda ma quindi entra dentro se non la tocchi ogni tanto entra dentro perché c'ha la sua fisica c'ha la fisica del cazzo guarda vedi come vola vediamo ha fatto così ha preso lì poi arriva lì e fa tipo è cascata dentro va bene esatto va bene dai 4 a 3 dobbiamo resistere cioè pulet che dorme da piedi uh grande trogg bella trogg sembra proprio il nome di un troll trogg tipo o di un nano io sono trogg oh no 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 grande trogg eccolo eccolo trogg 30 secondi eccolo trogg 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 la mette in mezzo trogg lo stop cazzo cazzo ho picchiato leaf comunque ha fatto una cosa da dio cioè ha fatto davvero una cosa fighissima bella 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 Oh merda No Oh sì È uscita Mamma mia Ragazzi che spettacolo sta modalità È figa È fighissima davvero